Salve a tutti, popolo di smacchinatori professionisti, bentornati da Fabrizio Teghesi. Quest'oggi vi porto un video ancora una volta sulle gomme, perché ho visto che l'altro video sulla scelta del disegno della mescola vi è piaciuto tantissimo e quindi torniamo a parlare di gomme. Di che cosa riguarda le gomme? Di un concetto tante volte sottovalutato dai più che in realtà potrebbe portarvi dei vantaggi. Dice solo ai professionisti, solo a quelli che vanno super forte? No, anche alle persone normali. Perché? Perché vi parlo dell'equilibratura delle gomme. Andiamo a vedere. Eccoci quindi pronti per parlare dell'equilibratura delle gomme. Che cosa serve per equilibrare le gomme? Serve chiaramente le gomme, ma mi sembra una cosa ovvia, e ovviamente l'equilibratore. In commercio ci sono tantissimi tipi di equilibratore per le gomme. Io ve ne porto ad esempio due diversi, di due marche differenti. Tra l'altro nessuna delle due mi sponsorizza, quindi video totalmente disinteressato. E ovviamente ci vuole la pasta per equilibrare, che vi farò vedere anche quella. In realtà, se non avete voglia di investire su un equilibratore delle gomme appositamente creato, potreste con pochi semplici passi costruirvelo da soli. Una volta che vedrete com'è fatto, capirete immediatamente che per fare una prima equilibratura empirica basta un barilotto posteriore con i due cuscinetti e un omocinetico magari che avete finito tagliato. Quindi trascinatore da un lato, due cuscinetti che scorrano perfettamente e questo barilotto o lo tenete con le mani oppure andate a fargli una struttura. Basta veramente anche con i listelli che trovate a Bricomen, con le L da forare che trovate a Bricomen, andate a fargli una struttura che ve lo tenga sollevato da terra tanto quanto basta alla gomma per poter girare liberamente. Vedrete come sono fatti quelli da modellismo e capirete subito quello che voglio dire. Quindi non importa investire soldi in un equilibratore, però almeno avere, diciamo, provato in qualche test o in qualche gara cosa significa avere le gomme equilibrate, secondo me potreste tranquillamente farlo con i pezzi che avete di avanzo delle vostre macchine. Quindi a cosa serve equilibrare la gomma? Sostanzialmente serve a far saltare la macchina meglio e, diciamo tra virgolette, a farla essere più sincera. In realtà la percezione di questo probabilmente nelle mani di piloti non super bravi, non super performanti, potrebbe anche non sentirsi. Quello che invece fa bene a tutti, soprattutto a chi è privato, a chi il materiale da modellismo se lo paga e quant'altro, è il poter risparmiare tutte le vibrazioni che le gomme squilibrate portano. Quindi minor usura di cuscinetti, minor usura di trasmissione e la metà della metà delle vibrazioni che avrete sul vostro automodello. Adesso andiamo a vedere materialmente come si fa l'equilibratura di una gomma e vi farò vedere anche la differenza tra prima di averla equilibrata e dopo averla equilibrata. Vedrete le vibrazioni tangibili che si sentono già a spingerla a mano, quindi con un numero di giri bassissimo praticamente rispetto a quello che poi farà a bordo della macchina e giudicherete voi se la cosa può essere interessante da sperimentare o meno. Io in passato, quando diciamo nacquero i primi equilibratori, quasi tutti equilibravamo le gomme, ora è passato un po' in disuso, però secondo me è una prassi buona che andrebbe ripetuta e bisognerebbe ricominciare a farla praticamente. Andiamo a vedere. Ah ragazzi, ovviamente non me lo sono dimenticato, iscrivetevi al canale, ve lo ripeto tutte le volte perché ancora siamo sempre a più del 50% delle persone che visualizzano i miei video che non si sono iscritti al canale. Quindi iscrivetevi al canale, in descrizione come sempre trovate tutti i link delle cose di cui parlo e per qualunque domanda, come sempre, fabrizioteghesi.com il mio sito internet, oppure Facebook Fabrizio Teghesi RC, oppure Instagram fteghesi_RC. Andiamo a vedere. Abbiamo due esempi di bilanciatori
Quali sono le differenze fondamentali? Questo è molto più grande ed è di marca Ultimate e serve soltanto per le ruote delle 1.8 buggy, mentre questo qua della AK può fare anche le ruote da 1 a 10 perché si può usare in due versi. In più, questo della Ultimate si può usare sia con il treppiede che sganciandolo si può utilizzare come questo. E come si usa questo? Appoggiato sul bordo del tavolo praticamente e si fa girare la ruota una volta montata. Quindi qual è la caratteristica di questi bilanciatori? Come vedete hanno entrambi i cuscinetti molto lontani fra di sé e un'asta molto lunga per meglio bilanciare le ruote, chiaramente per avere meno vibrazioni possibile. Quindi hanno i cuscinetti, come dicevo, agli estremi del canotto e questo assicura chiaramente un miglior bilanciamento. In più, come ripeto, questo si può usare in due modi diversi, questo in un modo soltanto. Alle gare io quando vado all'estero porto quello piccolino, mentre per le gare normali solitamente porto quello grande. Come funziona? Funziona che chiaramente il principio base di questi attrezzi è che devono scorrere tantissimo, perché la gomma deve avere la capacità di cascare nel punto più pesante. Infatti vedete quanto scorrono i cuscinetti. È un altro lavoro importante che c'è da fare appena arrivano, almeno io l'ho fatto, è smontarli totalmente e lubrificare i cuscinetti in modo che abbiano una scorrevolezza maggiore possibile. Ecco. Come si usa? Vi faccio vedere con questo che è più facile farvelo vedere attraverso il video. Praticamente si va a prendere la gomma, si va a installare la gomma abbattuta, si chiude e a questo punto perché si equilibrano le gomme? Cosa fondamentale, guardate. Non so se si riesce a vedere quanto mi trema la mano. Forse si riesce. Lo vedete? Queste sono tutte, e questa è anche abbastanza bilanciata, sinceramente. Queste sono tutte vibrazioni che si ripercuotono sui vostri cuscinetti, sulla vostra trasmissione e sul vostro sistema di bracci. Guardate, io non sto facendo niente appositamente, ma è veramente così. Quindi, come si equilibra? Si deve aspettare che la gomma si fermi e chiaramente una volta ferma avrà praticamente la parte più pesante in basso. Quindi cambiamo inquadratura e vi faccio vedere come funziona mentre che aspettiamo che si fermi. Ecco, vedete, si sta quasi fermando e adesso vediamo dove si ferma. Una volta ferma noi sapremo che di questa ruota, quindi gomma più cerchio più inserto, il punto più pesante sarà quello più in basso, quello più leggero sarà quello più in alto. Quindi l'equilibratura statica si fa mettendo il peso dal lato opposto. Che peso usiamo? Una pasta apposita praticamente che vendano appunto per equilibrare le gomme e praticamente ne andiamo semplicemente a staccare una pallina piccola, tipo così, e la andiamo a mettere nel punto più alto. Non la premiamo forte perché non sappiamo se la quantità è giusta, potrebbe essere troppa, poca oppure giusta. Un altro lancio, non importa lanciare adesso come prima a 2000 all'ora, perché tanto praticamente può succedere tre cose. Uno, la pastina torna esattamente nel punto più alto, come in questo caso, vedete? Quindi vuol dire che dobbiamo aggiungere un po' di pastina. Il secondo caso poteva essere che la pastina si fermava esattamente di sotto, quindi in questa maniera, e in questo caso voleva dire che c'era troppo peso, quindi avevamo messo troppa pastina, oppure poteva fermarsi, come in questo caso, vedete, in qualunque punto. Quindi vi accorgerete che la gomma è equilibrata perché si ferma tante volte in quanti lanci fate in punti diversi. Vedete, adesso è fermata là, se la fermo qua si sta ferma qua,
Ma lo noterete proprio perché la gomma quando la stopperete non tornerà, non farà nessun altro movimento praticamente. Vedete? Si vede anche dall'andamento che adesso è equilibrata, perché va sempre a stessa velocità. Quindi a questo punto premiamo il peso e la nostra gomma è equilibrata, perché vedete in qualunque punto noi la mettiamo, lei sta. E adesso possiamo andare a fare la controprova. Senza nessuna fatica io riesco a tenere fermo l'equilibratore e la ruota non vibra più. Più grandi saranno le gomme, quindi più grosse, con più pin più grandi, per esempio una Miami avrà più bisogno di equilibratura rispetto che una Bangkok, perché è più grande, la gomma è più pesante. Bene ragazzi, spero che questo video vi sia stato utile, che l'argomento vi sia piaciuto. Se avete qualche argomento da chiedermi, non vi preoccupate, scrivetemi nei commenti, scrivetemi privatamente, esponetemi le vostre richieste e cercherò di trattare i video, nei prossimi video, gli argomenti che mi chiedete. Quindi ragazzi, un saluto al prossimo mercoledì, ci vediamo, ciao!